Devo... devo salire Patisco prendo i bug? Gente che non... che non sa guidare Sicuramente era una bionda Sicuramente Via, via, via Via, via, che arriva K Scappare, che arriva K Scappare Ucciderà tutti Non sa guidare Oddio è andato Oddio Oddio Ha preso K Ho preso il palo della luce Ha preso K Ha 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 L'obbettivo È da schiantarmi ma non mi ho fatto neanche No! Povero Kappa No, Kappa torna qui Kappa Stai scivolando giù Kappa non ci abbandonare Oddio Kappa Oddio Che stai andando Camper? A esplorare Piazza un... un... cosa di rientro Ce l'hai? Voi? Oh ma io sono... sto camminando Perché stavi volando Camper? Perché stavo volando? WTF? Camper Quante volte ti ho detto che non devi volare? Stai volando? Fermi, fermi, fermi Stai volando I'm Jesus, motherfucker Stai volando, non ci credo Yo Yo, motherfucker Ho sempre detto che avevo qualcosa in comune con Gesù E non era di certo la barba No, le granate rimangono qui Per te Via Kappa è morto Aspetta, aspetta, aspetta Anche io volo Anche io sono fucking Jesus Guardatemi Brutto e merde Brutto e merde Brutto e merde Brutto e merde Qua Attento, un nemico Ah Fuggi Tanto prenderà Eh, mi ha preso È accanto all'overcraft Sta venendo sul mio cadavere Mi sta facendo... mi sta fappando Non lo prendi quell'overcraft? No, hai preso l'overcraft Guardalo, guardalo, guardalo Non è scoppiato È scoppiato È una trap È una fucking trap È una fucking trap, bitch È una fucking trap Ah, no Mi hanno accoltellato Capita Oh, guarda, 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 guarda Guarda, scendi Piano Pianino Questi vanno trovati per bene Ma cazzo Uccidilo Uccidilo Sta in acqua quel mongolo Preso Preso io Ma l'ho preso io No, l'ho preso io L'ho preso io L'ho preso io Io ho fatto da Q Anch'io Ti ho appena scavalcato Come se fossi una cazzo di ringhiera Sto facendo olio muore sulla tua schiena Ti fa me fallo Che cazzo è? Sei una cazzo di ringhiera Sì Sì, ti mette una mano in testa e salta Ma che cazzo è? E' un piacere sentirsi in forno E' un piacere sentirsi in forno E a tavola sempre olio cuore Oh, oh, oh Fermo, fermati, fermati Guarda questo Guardalo Ti sta guardando dall'alto Come va? Ti sto registrando dall'alto Dove va questo? No Dove penso di andare Lo stai salutando Guarda lo stai salutando Non ti ha visto Ok, ti ha visto No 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 Ciao a tutti